ragazzi dopo dieci giorni ci siamo fermati adesso siamo tornati perché lui voleva che il nostro nome andava sempre più avanti e adesso non ci fermiamo più siamo più forti di più. Peppe vieni con me, vieni a vedere Peppe, Aracosta è tutta vive alzaci, piccoli, grandi, come buoni questi due, guarda qua, guarda qua, guarda qua alzaci tutta vive, Canada solo per oggi, 17 e 99 kg, spettacolo Peppe, guarda ti salutano, guarda che spettacolo, Aracosta è tutta vive, spettacolo da mare, stamattina vediamo veramente pesci tutti i pesci, tutti i ragazzi, tutti i radini, guarda qua Peppe, guarda qua, questa radina di mare originale, prendigli da vicino, spettacolo, prendi i colori, spettacolo da mare, è che sempre bevete, con la manetta locale vive, guarda qua, guarda Peppe, riprendi, live, live, guarda qua, che spettacolo, riprendi da vicino Peppe, non ti è emozionato, guarda qua, ti è emozionato, non ti è emozionato, guarda Peppe, ho emozionato, guarda qua, guarda che spettacolo, prendi vicino vicino, vai, vai, non ti metti, guarda che banco, super banco stamattina, Peppe, super banco per tutti voi, stamattina, vieni qua, ti faccio vedere, Peppe, dove sei, riprendi qua, guarda qua, un pacco d'ossi, che stamattina 3 e 99, 3 euro e 99, guarda qua, uno cortio line, 4 euro, solo per oggi, faccio vedere qui, 5 kg, 10 euro, 5 kg, 10 euro, solo per oggi, c'è da correre tutto quanto a due minuti, oggi, siamo pazzi, veramente, Peppe, vieni con me, vieni, guarda che spettacolo, prendiamo qua questo banco, spettacolone, partiamo da là, Peppe, prezzi pazzi, prezzi pazzi, veramente, facciamo così, alice bello, 1,99, vedete, spettacolo del mare, super spettacolo, alice in giganti, vieni qua, Peppe, scompri, 1,99 a chi, orate 3 e 99 kg, bongoli 5 e 99 kg, bongoli paesani, lupili grandi 3 e 5, talline paesani, orate, spigole, tonnetti, scampetti 6 e 99, mazzangoli 9 euro, Peppe, tutte qualità, ripisciate, ciò ci ha dato niente tutto qua, vieni qua, ci stiamo facendo da andare, suppa piccola grande, suppa gigante, vieni, 6 e 99 kg, calamari grandi 10 euro, gamberetti 2 euro e 99, ripeti queste gamberette, vieni, 2 e 99 kg, spettacolo del mare, seppia 7 e 99, adesso stiamo per noi, vieni qua, gigantesca, 6 e 99, gamberoni 10 euro, merluzzi 3 euro a kg, e merluzzi per i bambini, vieni, vieni, 3 euro a kg, filetto, polipetti 7 euro e 99, ancora fino, vieni, pescatrice 10 euro, riprendi una paranzia croce, riprendi una paranzia croce, una paranzia croce che ti venga la panza, 6,99 per uno pesce castagno, 7,99 euro a chi, voli pepe la ciotola e questi trigli, pronto? pronto Carmela, 10, riprendi al gigante, 10 euro a chi, peppe, solo veloce, ogni trigliano chi, e quando stiamo con me 10 euro a chi, solo veloce, se più fresco, pezzogna, spigola qua, peppe, chi aspetta, adesso questi 18 euro a chi, riprendi, 7,99 euro a chi, sera e 9,99 euro a chi, mi riuscite amo, amo, rompi i polpi veraci e grandi per tutto quanto, questo ma è bello, va a fare salata, ora che salata, fresco, fresco, peppe, mangiate la salata, mangiate la poletana, ma io guarda, io guarda qua, guarda quant'altro, 7,99 euro a chi, peppe, con tutto quanto, alla costa, tutto è vivo, peppe, riprendi, peppino riprendi, vieni, guarda, spettacolo, spettacolo, taccio lo spettacolo, veramente, vai, guarda il bambini, guarda questo spettacolo, guarda questo, riprendi, vai, guarda, non ho la panoramica cammini, se dì, non ho la panoramica, se dì, non ho la panoramica, se dì, non ho la panoramica, guarda, non ho la panoramica, lo faccio, non ho il portino, il portino, posso chiesto il portino, guarda, i gamberoni rossi, tutti, sono il spettacolo, ma io guarda, ora, tira di mano, originali, guarda, quelle con la macchia, 10 euro a chi, riprendi, mignolo, se c'è, totano i locali vivi, seppia locale ancora vivo, ma che sta? e novellino novellino, triglia di scoglie originale originale, calamaretta locale, vieni da vicino, vieni da vicino vieni da vicino, ti metti scuono stamattina sgambi, gamberoni, pescatrice locale, soglio, super gamberoni bianchi spigoli di mare, cerni e bruni, gamberoni vediamo tutto così, aspettiamo a tutto quanto il banco più assortito della campagna aspettiamo a tutti, vi faccio anche a tutti